Musica Salve a tutti gente, bentrovati in un nuovo video di Crazy Players Io sono Debbie e oggi siamo su Happy Wheels Non ho niente da dire, quindi iniziamo Scusate, ho Facebook aperto Con una bella bestemmiona sopra ovviamente Non lasciamo perdere Iniziamo con uno Svortro Cazzo di lingue, stavo provando più like, sì, ok Via, è uno fuori Posso anche usare per ammazzare gli altri No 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 Ecco, ho sprecato tutte le spade per uccidere un marmocchio Riproviamo Riproviamo Boh, ok No È fuori due No, fa il culo No no no, mi ha infilzato Adesso ho una spada nel... Adesso ho una spada nel... Nella schiena Riproviamo l'ultima volta Se riesco a farlo Sì, intanto il mouse va per cazzi suoi Allora... Sì, infatti, lo sapevo io Boom No, fanculo Che cazzo Ok L'abbiamo definitivamente ucciso E ci siamo uccisi anche noi Bene Lasciamo perdere Eravamo diventati un unicorno Vediamo un po' Epic... no, Kill One Epic Battle Run Usiamo Arturo con il figlio Bene Ma che cazzo? Non avevo visto neanche la palla Oh God Corri Ok Sono impedita in questi giochi Sì Adesso l'abbiamo vinto però Fa il culo Vabbè, abbiamo vinto Anche se non ci ha fatto la musichetta N'abbiamo vinto C-C-P-C Popular Games Impossible C'è un Popular Games Giusto per vedere Intanto sopra c'è La pubblicità dei Mars Ma che cazzo è? Bene È partito Arturo È partito Un braccio È partito anche il resto Bene Sì, andiamo nell'altra pagina Allora Allora Boltrow Yeah Boltrow Scegliamo lui sempre Per i Boltrow Giacomino Tutto pane e vino Frutta Ci hanno dato un Cocomero Un Cocomero No Un cocomero Un culo Allora Frutta Morte Cinque palle Creeper E la vittoria Cinque palle Suona brutto Ma vabbè Dettagli La frutta Ora se tiro la frutta Fa un culo quando la mettono lontana È sempre la frutta Ormai Vi ho capito Non prenderò mai quel cocomero Di merda Sì Frutta E verdura Lui lo alza con una mano Perché Troppo pro Vaffanculo Quando fanno così Gli odio Don't move Interessante Interessante Aiaiaia Ok Siamo Ma che cazzo è Ah beh Tanto di certurbo Al culo Siamo partiti Verso l'infinito ed oltre Dove arriveremo? Che culo No Che salvataggio epico Che era Devo rifarlo Devo rifarlo Ho scelto proprio bene Come personaggio Boom Sì intanto No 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 C'è decapitato Ok E perché cazzo Ogni volta Si sposta A sta visuale Di merda Ok Ho capito Fa un culo Fa un culo Boom Riprovo l'ultima volta Ma cosa? Fa un culo Allora Naruto Due Pl Due palle Ma cosa cazzo? Oddio Che faccia epica Rasengan Ok Sopra c'è Madara Cazzo era Cazzo era No c'è caduta la testa Di Naruto Non è giusto Si vai però Che cazzo c'è La terra Che non va Oh c'è una scarpa Dio Gli si stacca la testa Così A random Io credo In me Boom Headshot E ora c'è di nuovo Sto coso La tua cazzo Di gamba Mi sta Un po' Più di lì Non va Mini rope swing Proviamo un rope swing Usiamo Sempre lui Cosa cazzo deve fa? Si finchè Questo si muove C'è Boh Guardate le acrobazie Ora sta facendo La cacca Ora sta facendo Il ponte Ora sta provando A fare la verticale Ma non ci riesce Ora ha fatto Un mini saltello Ora si è tipo Strusciato All'indietro Ora in avanti Ora ha fatto Una capriola Epica E è caduto Come un pirla Benissimo Ci è piaciuto Tantissimo Ho letto Necrofilia Ma Christmas dash Proviamo Usiamo Babbo Natale Ovviamente Perché Le mine Ah ma mi devo Sbrigare Lol Ok Si muove Di Babbo Natale Ok no Babbo Natale È lento Come Un Pellegrino Non c'entra niente Corri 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 No Ma per che cazzo è Perché Corri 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 Sì in questo livello È praticamente impossibile Lo chiederemo a fare di Io lo chiederemo a Favij Di farlo Lo svolterò Quanto siamo? 8 minuti Buono Buono Crazy Grandfather Justin Bieber Il nigga Santa Claus La madre Via Guarda come lo infilzo Come uno spiedino Vai giù Le budella cascano Ma perché Stanno così indietro Le spade Uuuuh Niggadondro Cadi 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 Sì Ora saltano i pezzi No Sì ma le spade Le mettete in culonia Cadi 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 Devi cadere Devi cadere Capito che devi cadere Cioè sta dondolando Da tre ore Guardatelo Se magari si piega Ti pieghi? No E io restarto Perché sono Bulla Scusate Le spade le mettono Dietro Non so dove Si è infilzato Justin Bieber E Due in un colpo Solo Che fanno anche cose Oscene Guardateli Sono morti Poveri Piccoli Ma che cazzo Ora per Prendere una cacchia Di spada Ci mette Trent'anni No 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 Oh Cosa Piegati Mastro Geppetto Cioè Fatto di Cacca Sto qua Non ci arrivo Odio quando fanno così Madonna si Sword throw Imbecilli Proprio Impossible Lola Re cazzo ridi Axe throw Sempre lui Per il suo Portrullo Usiamo lui Spero non si blocchi Cos'è? Perché c'ho Il coso in mano? Kill me to win Perché c'ho L'attrezzo? Prendiamo la mamma Giusto per cambiare La bicicletta Lì non entra Quindi Deve Deve per forza Essere Senza bici Cosa cazzo? Ah Ok Non facciamoci domande Sworld throw In dieci secondi Bene Vieni qua tu Che ti chiamerò Cosa cazzo era? Ma perché le spade Le mettete In culo Alla madonna Ecco Chuck Norris Boh Io non Mi fanno con i piedisti Sworld throw City Obstacle Fa un culo Poi stessi Carica Lento Come Non so cosa Oggi Intanto che Pivi scarica Potremmo andare a prenderci un caffè Mangiarci un pezzo di torta Raccontarci la storia della nostra vita Cioè Io non so È uno dei giochi più odiosi Che si fanno online Giuro Vorrei scaricarlo Ma non ci sono tutti i personaggi I livelli fanno costanza schifo I livelli quelli di base Dai Dai cazzarola 13 minuti Credo che mi tocca Tocca Che mi tocca stoppare qui Scusate per l'inconveniente Ma A volte Ah no Faccio altri 2-3 livelli Poi Stop Se ne trovo di decenti Ovviamente Poco Poco Tutti colpo Aspetta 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 Allora ho letto bene Svortroninja Ecco Le spade adesso Stanno messe Decentemente Grazie Quella lì sotto Come cazzo La prendo Cazzo Sono mandraghe Yeee E uno E due Insieme No Siamo diventati un unicorno Allora Yeee Mi sento una Una sassina Via Manca solo Il fresco Laggiù Ma non ci arriverò mai Tipo No infatti Posso provare a prendere Quella dietro Ma Ne dubito Dove cazzo Si è incastrata Ah beh Bene Yeee Quella lì sotto Non muore C'ha un coso Aerospaziale Nelle gambe Cosa cazzo Cazzo è successo Adesso No Ho vinto Ho vinto Ho vinto Vaffanculo Mi è zompata la testa Non ho più vinto Comunque Ho vinto Vaffanculo Vaffanculo Sto livello Iscrivetevi Iscrivetevi Alla pagina di facebook E ci vediamo Alla prossima parte Ciao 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 Ciao